la danza sono mie quelle parole che non ti ho mai scritto a penna mai messe sulla carta organizzate a senso e mie quando sussurri chiamandomi per nome non sono andate perse non le ho lasciate andare rimangono con me se solo le ascoltassi vociare a cavallarsi che vanno via da te scorrono nella mia pelle si avvinghiano ai capelli galleggiano nel sangue le riconosco tutte o ruvide e accigliate a ritmiche estonate strane morbide noiose precise e inusuali insulse o illuminate frigide o sensuali sono mie te le ho rubate ne faccio ciò che voglio le scelgo le sparpaglio le allungo e le ritaglio le soffio come piume le addenso e le rivolto le metto in fila indiana le arrotolo le stendo le incollo o le cancello le canto e faccio rime mi invento un pentagramma le suono con la lingua se mai le vorrai indietro soffermati un momento dopo aver salutato nel mentre mi allontano e mettiti in ascolto le rivedrai danzare palpitano sulla nuca scivolano sulle spalle brillando sulla schiena che imprudentemente impudicamente è nuda solo nella tua assenza